Perdonatemi se non vi avevo detto tutto, mi dispiace avervi scaricati, non avrei dovuto mentire. Rubi, mia dolce, magnifica, gigantesca, migliore amica, non hai assolutamente bisogno di nasconderci niente. Sì, noi saremo sempre dalla tua parte, anche dopo che hai quasi posto fine alla vita come la conosciamo. Scusa, basta catastrofismi. Grazie, canadesi o che sia, ti vorremmo sempre bene, Rubi. Solidarietà di squadra. Solidarietà di squadra!